la vita avrebbe dato un senso a questi miei pensieri, all'emozione intensa che sento quando parlo dei perdenti e della loro situazione, del loro contributo al gioco del potere, al gioco del massacro, al rito, al Dio che è in noi, al Dio che ama solamente gli eroi. Sono gli schiavi dell'umanità. Vivono in tende, in case d'argilla, bevono l'acqua più sporca che c'è, mangiano anche la terra per non morire di fame. Sono gli schiavi del nostro egoismo, sono gli schiavi di quel razzismo che genera odio, violenza, miseria, paura, menefreghismo, tortura. Sono gli schiavi dell'umanità. Canaglia umana, aiutiamoli. Canaglia umana, aiutiamoli. Muoiono a gruppi, non hanno le forze per reagire alle malattie. I bimbi non hanno più latte, né medicine, né pane. Canaglia umana, facciamo uno sforzo. Canaglia umana, via quel razzismo che genera odio, violenza, miseria, paura, menefreghismo, cultura. Non più gli schiavi